Ben ritrovati e buongiorno a tutti per questa nuova puntata di 7 in punto che si apre parlando di una sostanza che a quest'ora magari non è così consueta nelle tavole degli italiani, magari c'è il caffè e il latte, ma noi invece parliamo oggi di vino e non solo, perché si avvicinano le feste di Natale, per cui le tavole natalizie sicuramente saranno ricche dei vini dei nostri territori, che saranno magari anche oggetto, che ne so, di pensieri, di regali per gli amici, ma anche perché il vino dalle nostre parti ha fatto negli anni un salto di qualità veramente importante, tanto che alcuni comparti della produzione vitivinicola veneta e nordestina in genere ormai hanno mercati più che internazionali, mondiali veramente. Per parlare di tutto questo abbiamo con noi Giovanni Ponchia, che è un enologo e rappresenta anche il Consorzio di Tutela Vini Soave, un consorzio che è un biglietto da visita nel mondo del Made in Veneto e che cercherà di spiegare anche a noi profani come riconoscere un ottimo vino e come degustarlo. In quest'ambito intanto voglio salutare Giovanni Ponchia e dargli il buongiorno. Buongiorno anche a te, buongiorno anche ai telespettatori. E ci sono novità importanti anche in quest'ambito, nonostante appunto i vini veronesi e i vini del Soave particolarmente siano vini apprezzati in tutto il mondo, però la ricerca e l'innovazione anche in quest'ambito non si ferma mai e c'è una novità importante che riguarda anche la valorizzazione dei vini di questo territorio partendo proprio dal terreno, dalle qualità del terreno in cui nascono questi vini. Terreno che è di origine vulcanica. Questa è una chiave di lettura molto importante, molto di tendenza, diciamo, per degustare buoni vini bianchi. Certo, diciamo che per citare il professor Scienza, che è un illustre studioso della viticoltura, possiamo proprio affermare che la qualità dei nostri vini è sotto ai nostri piedi, nascosta nei suoli che calpestiamo. Nel caso del Soave, che è un vino bianco importantissimo, il più importante a livello quantitativo e il più esportato nel mondo, si tratta di un vino che è famoso per la sua grande identità, per il suo carattere, ma molto spesso era ignorata la natura del vulcanesimo antichissimo che ha dato origine proprio a questi suoli ancora completamente ricoperti di basalto nero ai giorni nostri. Stiamo vedendo delle immagini molto suggestive, molto evocative. Sì, di vulcani più recenti. L'Italia è un paese che ha circa 60 parati vulcanici tra estinti, quiescenti e attivi, dislocati da nord a sud, alcune molto note come zone, cito l'Etna che state vedendo, o i Campi Flegrei e il Vesuvio nella zona di Napoli, altri con invece un'attività che si è estinta qualche centinaio o qualche milione di anni fa, come nel caso dei Monti Vulsini nel Lazio e nel sud della Toscana e nel Veneto e nei Colli Ugani e soprattutto nel Soave, nei Monti Lessini, dove c'è stato forse uno dei fenomeni più importanti di vulcano. La cosa più interessante è che osserviamo con il progetto Vulcania, che nasce appunto come un vero esempio di sinergia che parte dal basso tra aziende di tutta Italia. Lo spieghiamo perché non abbiamo ancora spiegato cos'è. È un progetto nuovo che mira proprio a unire tutta Italia attraverso queste le caratteristiche di questi suoli vulcanici. Esatto, Vulcania nasce come associazione, nasce come punto di confronto inizialmente e di ricerca, oggi invece di divulgazione di quelli che sono i tratti unici e ripetibili di questi vini, prodotti non solo in zone particolari come quelle che abbiamo appena elencato, ma soprattutto molto spesso ottenuti con dei vitigni autoctoni, intrinsecamente e intimamente legati a quella determinata zona. La Garganega del Soave, la Falanghina dei Campi Flegrei, la Coda di Volpe del Vesuvio, il Carricante dell'Etna, sono vitigni che solo in quel determinato luogo permettono di ottenere dei vini molto diversificati che rispetto a quelli che si ottengono in altre zone con lo stesso vitigno. Sono stati fatti degli esperimenti di impianto sia su questi territori che in altri, i risultati sono stati diversi. Sì, è proprio evidente che dal punto di vista gustativo, a parità di bassissima enologia, cioè di bassissimo impatto invasivo su quella che è la procedura di vinificazione,
dell'evoluzione è proprio il suolo molto spesso che marca l'aspetto organolettico di questi vini, che sono molto spesso caratterizzati da sensazioni fruttate più complesse, per cui al di fuori della solita mela e mela verde si può andare sulla pesca, sull'albicocca, ma soprattutto nella maggior parte di questi vini bianchi ci sono delle caratteristiche riscontrabili nel Soave, nell'Etna bianco, di evoluzioni di aromi particolarmente originali, profumi di graffite, di pietra focaia, sensazioni minerali, quasi idrocarburiche, ma è una parola che non deve fare paura. Idrocarburico sì, significa... La domanda che volevo fare era proprio questa: se pensiamo a un suolo vulcanico, la prima cosa che ci viene in mente è il fuoco, lo zolfo. Esattamente. Dopo 3, 4, 5 anni che un vino di questa zona in bottiglia, si inizia a verificare un'evoluzione molto simile a quella di tutti gli altri vini bianchi, cioè una piccola decrescita delle note fruttate e floreali, come è normale e giusto che sia, ma proprio in questo momento emergono questi tratti veramente strettamente correlati al suolo in cui si ottengono questi vini, per cui sono in qualche modo dei vini destinati ad avere una seconda se non terza vita. Sono vini che molto spesso ci si può dimenticare anche nelle cantine per 5, 8, 10 anni, e quando li si riassaggia emergono proprio queste sensazioni che ti portano ai luoghi di origine, ti portano con una suggestione proprio a sentire il profumo dello zolfo, il profumo dei luoghi dove vulcanica. Sono nati praticamente. Esattamente. Molto bello, cioè ci porta come in un viaggio veramente all'interno anche di emozioni che nascono pensando proprio a un vulcano. La cosa interessante anche di questo progetto e dei vini che nascono in questi suoli. Intanto parliamo di vini bianchi sostanzialmente. Esatto, perché possiamo proprio semplificare, come facciamo spesso all'estero, che molti dei più grandi vini rossi italiani nascono da terre bianche, da terre calcaree. Possiamo citare il Barolo, il Barbaresco, il Brunello di Montalcino, l'Amarone, eccetera. Però se andiamo alla ricerca di grandi vini bianchi nel mondo, molto spesso ci si imbatterà in suoli scuri con questo tipo di origine, e vale per tutto il mondo, cioè non vale per l'Italia, vale per tutto il mondo, per cui l'associazione Vulcania, che comunque ha il Consorzio del Soave come promotore, come motore soprattutto operativo, comunque sempre in collaborazione con le altre realtà italiane, è aperta anche ad altre realtà europee e mondiali, ed è proprio questo il motivo per cui sta iniziando ad esportare questo format. Siamo già stati a Londra, a Tokyo, a New York, a Düsseldorf, torneremo a Londra nel 2013, perché è un modo più semplice per comunicare il vino bianco italiano, il grande vino bianco italiano, agli operatori dei paesi anche molto lontani dall'Italia, come l'Estremo Oriente. Allora, dicevamo una cosa molto importante, che stiamo parlando di vini che possono resistere anche per anni in cantina, che anzi hanno delle evoluzioni molto interessanti nella stagionatura, insomma, del vino in cantina. Quindi in gran parte questi vini sono grandi vini, apprezzati da persone che se ne intendono. Beh sì, diciamo che sono quasi sempre delle produzioni di elite. Nel caso del Soave si tratta di un distretto produttivo che ogni anno genera una produzione di 60 milioni di bottiglie che, pensate, finiscono in 68 paesi. Ci sono delle realtà molto più di nicchia che fanno parte, che sono nell'ambito di questo progetto, in Toscana ma anche in Lazio e in Campania, che riguardano poche centinaia di ettari, ma centinaia di ettari di eccellenza, di prodotti veramente originali che in qualche modo mettono alla prova i degustatori più esperti, i degustatori più, in qualche modo più preparati, perché si può anche andare alla ricerca di tratti comuni, di un fil rouge. Il fil rouge, come dicevo prima, in questi vini da nord a sud è proprio probabilmente legato a una minore azione dei profumi della varietà, perché spesso si tratta di varietà non molto intense aromaticamente, ma che in bocca proprio si rivelano per quella che è la loro natura, per quello che è quanto è stato succhiato da queste radici in questi suoli, certo, che sono ricchissimi di potassio, di magnesio. Cosa c'è in questi suoli?
Ma dipende. Allora, quando parliamo di suoli vulcanici andiamo dal basalto, che caratterizza la zona del Soave, o l'Etna, che è povero di silicio ma molto ricco di magnesio, ferro soprattutto e potassio, per cui talvolta avremo dei vini con una sensazione amarognola, no, vini non amabili, proprio tutto il contrario, dei vini un po' più secchi, nel senso di poveri di zuccheri residui. Ed è proprio legata a questa presenza di questi elementi. Se dopo ci spostiamo invece in zone come i campi Flegrei o il Vesuvio, in cui ci sono state le eruzioni più esplosive, per cui un'attività di tipo appunto esplosivo, ci si troverà con delle rocce più sabbiose, dei terreni più leggeri o dei terreni caratterizzati da pomici, che sono invece caratterizzati da presenze di silice più elevata rispetto appunto ai basalti. E diciamo che la famiglia dei suoli vulcanici è molto grande, ma va in qualche modo a caratterizzare sempre i vini. Ci sono invece delle altre zone in cui la viticoltura sopravvive solo grazie a questo tipo di suoli. Pensate che queste rocce porose possono assorbire il 100% dell'acqua che ricevono, per cui sono delle fonti di riserva idrica incredibilmente utili, e soprattutto nel meridione, in zone in cui piove veramente di rado. In Sicilia può non piovere per 3 mesi, ma le piante stanno benissimo lo stesso su questi suoli. A proposito di clima, ecco, diciamo così, sappiamo, per fare un po' il bilancio, anche siamo appena col novello adesso nelle tavole degli italiani, i vini diciamo di quest'annata ancora non sono ben pronti, però l'anno è stato terrificante dal punto di vista del meteo, prima una gran siccità e poi una pioggia ininterrotta per tutti questi mesi. Che cosa ci portiamo a tavola? Ma ci portiamo a tavola un po' meno vino, perché per la prima volta dopo diversi anni si registra in tutto il sistema Italia una sensibile produzione in termini quantitativi. Nel caso del Veneto, nel caso della zona di Verona, si registra una diminuzione del 20% in termini reali di produzione, sia di uve che di ettolitri di vino prodotto, e la stessa situazione si verificherà in Italia, per cui avremo un po' meno vino. Per quello che riguarda la qualità invece è tutto da vedere. Credo che i risultati più soddisfacenti comunque si avranno sul versante dei vini rossi e sul versante dei vini bianchi ottenuti da varietà più tardive, dalle varietà che comunque hanno potuto usufruire di quell'interessante escursione termica in tutto il mese di settembre. Per le varietà che invece raggiungono la maturazione a metà o a fine agosto, lì è ancora un po' tutto in divenire, bisogna ancora rendersi conto. Comunque meno vino ne avremo sicuramente, speriamo che i prezzi in generale salgono, soprattutto per i viticoltori che da un po' di anni vengono un po' penalizzati sotto questo aspetto, a discapito invece dei prezzi delle bottiglie che sono sempre rimasti abbastanza costanti. Certo, il sistema Italia ha fatto molto negli ultimi anni per seminare e per ingrandire a dismisura la dimensione dell'export. L'Italia è un forte esportatore di vino e è un po' pericoloso perché abbiamo un po' di paura di perdere qualche piccola quota di export con una flessione del genere, ma vedremo, i conti li facciamo a marzo. Diciamo che in un momento appunto in cui i consumi interni sono un pochino bassi, l'export potrebbe, ovviamente rappresenta una boccata di ossigeno per le aziende vitivinicole italiane, anche perché diciamo che la bottiglia italiana, comunque la bottiglia del nord-est, sui mercati internazionali ha anche il pregio di poter spuntare dei prezzi interessanti che la rendono magari appetibile. E magari uno semplicemente proverà un vino magari splendido che diventerà il vino consueto a tavola. Ma il Veneto, con oltre 7 milioni di ettolitri prodotti ogni anno, è probabilmente la culla di alcune delle principali eccellenze enologiche venete. È una situazione strategica quella del Veneto per il collegamento, per la presenza di due poli turistici molto importanti come Venezia, il lago di Garda e Verona, per cui per il Veneto già l'export rappresenta l'80% del venduto.
Il mercato Italia soffre da anni, non è una novità, il consumo pro capite è diminuito sempre di più, oggi stiamo rasentando i 40 litri pro capite in Italia, per cui è inevitabile che per le aziende trovare nuovi sbocchi sull'estero sia l'unica scelta per sopravvivere. Nel caso del Soave siamo già presenti in 70 mercati, ma si stanno aprendo nuove opportunità e ci auguriamo che insomma, anche la Cina inizi un po' a allontanarsi da questo predominio del rosso sulle tavole per avvicinarsi un po' a questo bianco. Che probabilmente si accosta molto meglio anche alle loro specialità gastronomiche. Assolutamente, sì. Penso anch'io così in maniera ipotetica che potrebbero andare meglio i bianchi, però magari appunto per questioni di tradizione effettivamente c'è anche quello da tenere in considerazione quando si approccia un mercato estero. Sappiamo che anche in questo settore, non soltanto nella meccanica di precisione oppure nelle tecnologie nuove, la competizione è mondiale. Ci sono mercati nuovi che si stanno affacciando con produzioni interessanti anche al di là dell'oceano, quindi bisogna tenere sempre le antenne ben alzate, essere pronti a combattere con quelle qualità che non sono esportabili. Giustamente Giovanni Ponchia diceva che questi sono vini che non possono nascere in altri territori, che sono legati, proprio le loro radici sono legate a questi suoli. Questo è un punto di forza notevole. Molto spesso si tratta proprio di produzioni legate in modo davvero millenario a una varietà e a un luogo, per cui ci sono molti più elementi che aiutano a comunicare, a trasmettere questo prodotto quando si è all'estero. Figure evocative come quelle di Vulcani servono semplicemente per suggestionare il consumatore, soprattutto quelli dei paesi più lontani, ma c'è del vero, ci sono delle basi scientifiche, ci sono dei fattori assolutamente veritieri in quello che andiamo raccontando. Probabilmente sono i vini più antichi che abbiamo in Italia, perché le zone vulcaniche italiane sono sempre state le prime. Quando parliamo di vini antichi, a che epoca ci riferiamo? I primi coloni greci, fenici, al periodo in cui il Mediterraneo era un'intensa rete di scambi commerciali e l'Italia era semplicemente una terra collocata al centro di questa immensa autostrada di acqua. La Garganega del Soave, la Falanghina dei Campi Flegrei sono arrivate in queste zone portate dai greci. I romani poi hanno introdotto talvolta delle forme di allevamento particolari in queste zone, ma spesso si tratta proprio di varietà pre-romane, portate nel caso della Garganega, che è un progenitore diretto di moltissime varietà italiane, direi che l'origine risale sicuramente ai 2500-3000 anni fa nella zona di attuale produzione del Soave. Quindi diciamo che quello che dicevamo poco fa della mitologia, anche dell'aspetto quasi inconscio legato alla produzione, alla degustazione di un vino che nasce su pendici vulcaniche o comunque su un suolo che ha visto la lava incandescente scenderci sopra, è lontana. Questo mito, questa leggenda ritorna in questi vini. Certo, certo. Noi non dobbiamo soffermarci solo su quella che è la nostra storia, questo mito, però dobbiamo anche farlo nostro, perché ci sono delle storie che australiani, cileni e sudafricani, grandi produttori di ottimi vini, bianchi, rossi, di tutti i tipi, non possono. Noi ce le abbiamo queste storie, noi abbiamo la mitologia, noi abbiamo delle suggestioni forti, delle leggende, abbiamo dei miti e poi abbiamo delle grandi realtà che in qualche modo vanno messi in correlazione. Probabilmente oggi i nostri vini vanno comunicati più da questo punto di vista. Credo che al consumatore oggi come oggi interessi ben poco che un vino fa affinamento in barrique o in botte grande, sa benissimo che si usano i lieviti selezionati, le temperature controllate, cioè i vini si fanno più o meno nello stesso modo un po' in tutto il mondo. Ci sono delle cose che invece non sono uguali in tutto il mondo. Dobbiamo fermarci per un breve spazio pubblicitario, ma poi torniamo insieme per parlare ancora di come degustarli questi vini. A tra poco.
Eccoci qui ancora insieme per parlare di vino in un momento in cui magari spunterà, speriamo, nelle tavole anche festive, visto che si avvicina un periodo di grandi pranzi in famiglia, e abbiamo deciso di parlare di vino in una chiave un po' particolare, interpretando un nuovo modo di fare marketing anche che è stato che ha visto propulsore il consorzio Tutela Vini Soave, cioè la chiave vulcanica dei vini, dei grandi vini bianchi italiani. Però insomma abbiamo parlato un po' delle caratteristiche di questi vini, adesso è anche giusto cercare di capire come possono essere ben degustati e ben abbinati a tavola. In particolare io direi ci soffermiamo sui nostri vini, sui vini del nostro territorio, che magari sono anche più vicini a noi, insomma più facili da reperire, e soprattutto magari incentiviamo un pochino quella che è la produzione locale. Allora, non possiamo non parlare del Soave, ovviamente, abbiamo detto prima che è uno dei vini che tocca più nazioni al mondo, quasi una settantina di paesi in cui viene esportato, ma ovviamente viene bevuto anche a nord-est moltissimo. Come intanto possiamo cercare di definirlo e poi possiamo provare ad abbinarlo nella tavola di Natale? Beh, allora, io partirei sempre da un prodotto della zona tra Verona e Vicenza, da una zona sempre vulcanica, che è il Lessini Durello, e così risolviamo con il Lessini Durello spumante il problema dell'aperitivo. Ecco, il Durello... Pensavo che le bollicine fossero più portate verso la fine del... Questo spumante che si fa proprio a nord-est della zona del Soave, proprio si addentra anche nella provincia di Vicenza, è adattissimo a risolvere ogni situazione di aperitivo antipasto. È un'uva autoctona anch'essa, suoli completamente neri vulcanici, per cui un vino in qualche modo è caratterizzato da mela verde, ma anche da sensazioni iodate e sensazioni minerali che via via vi seguiscono negli anni, pur rinfrescati dal punto di vista orale da una fresca acidità. Poi entriamo nel vivo con il Soave. Il Soave ha sostanzialmente tre tipologie: il Soave DOC, il Soave classico, il Soave superiore. Con il Soave DOC ci si può sbizzarrire da primi piatti a base di gamberi a risotti, a primi piatti leggeri. Con un bel Soave classico invece leggermente più strutturato ci si può sbizzarrire anche con dei crostacei, ci si può sbizzarrire anche con un ottimo prosciutto crudo o dei salami, e con un Soave superiore che invece, oltre ad avere più struttura, molto spesso è associato a delle note di vaniglia, di legno, appunto spesso dovuto all'affinamento in barrique. Ci si può addirittura avvicinare a dei secondi piatti di carne grigliata. L'unica cosa che escluderei è il cinghiale o la selvaggina, quella un po' troppo intensa. Per il resto il Soave superiore risolve qualsiasi tipo di situazione. Tutti e tre i vini secondo me sono adattissimi agli abbinamenti con le cucine asiatiche, con la cucina indiana, ma in primis con la cucina del sud-est asiatico, proprio per questa grande interazione tra lo speziato, il fruttato e l'acidulo dei vini, e le caratteristiche speziate e l'intensità che si possono riscontrare appunto nelle pietanze della cucina asiatica, del sud-est asiatico. Infatti il Giappone è uno dei più grandi consumatori nel mondo di Soave. Quindi diciamo che sia che ci sia una tavola classica, sia che ci sia una tavola innovativa, appunto magari orientata più al pesce crudo o a pietanze un po' più sofisticate e speziate, si può andare tranquilli. Tutto quello che è pesce benissimo si sposa con il Soave classico, il Soave DOC. E per quello che riguarda il Natale, che oramai si sta avvicinando, rimaniamo su un vino sempre nel nostro territorio, il Recioto di Soave, che è un vino dolce, un vino che si ottiene dall'appassimento della garganega, la stessa uva che si usa per il Soave, e se benissimo si abbina con il Pandoro, con la pasticceria tradizionale veneta. L'importante è stare lontani dalla crema pasticcera, per una questione di contrasto appunto tra l'acidulo che comunque c'è di fondo in questi vini pur dolci e la delicatezza di questo elemento, appunto la crema e l'acidità dei passiti fanno un po' a pugni.
E poi, per rimanere sempre in ambito veneto, perché non citare il moscato fior d'arancio dei Colli Euganei, un fiore all'occhiello della zona appunto sempre di origine vulcanica, collocata a sud della città di Padova, una importantissima DOCG anch'essa, riconosciuta 2 anni fa. Era un vino che si sposa benissimo con la maggior parte dei dolci, le crostate a base di frutta, proprio in virtù di questo suo profumo molto in qualche modo vicino all'uva moscata, no? Sembra proprio di camminare in un vigneto. Mentre il recioto è un po' più caratterizzato da una nota caratteristica di mandorla e di frutta secca appassita. Però insomma ci si rimane incantati ad ascoltare come descrive questi vini, viene voglia di assaggiarli. Noi qui ne abbiamo una bella selezione, ma a quest'ora del mattino rimarranno ovviamente da stappare, è un po' presto per fare questo tipo di esperimento. Insomma, come intendete procedere quindi sulla strada della valorizzazione di questo tipo di vino? Che progetti avete per il prossimo futuro imminente? Ci concentreremo sull'estero, andremo a portare in modo coeso, in modo anche esaustivo, con una rappresentanza di tutta Italia, queste perle enologiche dove effettivamente il vino italiano viene consumato in quantità considerevoli, per cui Inghilterra, Germania, Stati Uniti e Giappone prima di tutto. Abbiamo un appuntamento per il 7 maggio in centro a Londra, in collaborazione con probabilmente la più importante rivista specializzata nel vino del mondo, e lì incontreremo molti degli operatori principali londinesi, ma il tour proseguirà anche in Germania, una tappa d'obbligo anche a New York dove siamo già stati. E sono consumatori maturi e sono consumatori che hanno bisogno di storie diverse, di chiavi di lettura più originali, e soprattutto hanno in qualche modo bisogno di ricevere l'Italia come una realtà unica, compatta, una realtà che si presenta in tutte le sue diversità, ma sotto una chiave di lettura comune, omnicomprensiva, in un filo rosso che parte dal nord e arriva fino alla Sicilia. Insomma. Ma questo diciamo che è un'evoluzione assolutamente, penso che possa essere vista in maniera più che positiva anche nel mercato del vino italiano, che troppo spesso magari si è parcellizzato in tanti produttori e non è riuscito probabilmente a sfondare sui mercati internazionali, se non appunto per qualche tipo di esempio di vino. Diciamo che come produzione del paese forse il sistema potrebbe funzionare, insomma. Tra l'altro ho visto delle evoluzioni veramente velocissime in questo ambito, cioè sono passate dall'unione di consorzi locali alla collaborazione tra province diverse, regioni diverse, adesso questa forse è l'ultima evoluzione che può dare dei risultati interessanti. Beh, possiamo dire che l'associazione Vulcania comunque nasce non per fare, ma nasce perché erano già state fatte diverse cose. Serviva a dare un cappello, serviva a creare un'identità a questo progetto che già aveva iniziato a camminare e ne aveva già fatto un po' di strada. Adesso che esiste questo cappello, questo coordinamento, è più facile agire, è più facile uscire. Noi abbiamo l'interesse a portare questo tipo di messaggio soprattutto all'estero, perché quello che vale per il Veneto vale un po' per tutta l'Italia. Il vino italiano si produce e si consuma in Italia, ma soprattutto all'estero. 4 bottiglie su 5 vengono vendute all'estero, per cui è lì che dobbiamo andare, e sono d'accordo con te, non esistono molti esempi in Italia di reale sinergia non imposta dall'alto, ma che parte dal basso e che è finalizzata appunto ad andare in giro per il mondo in modo coeso, in modo identitario, pur ognuno con la propria diversità, ognuno con la propria autonomia. E la diversità è preziosa in questo ambito, assolutamente. Io ringrazio Giovanni Ponchia di essere stato con noi, di averci anche rincuorato sulle prospettive di questo mercato, che tutto potrà fare tranne delocalizzare la produzione sostanzialmente, non ci si muove da qui. E ovviamente l'aspettiamo anche per i rossi la prossima volta, perché ormai ci ha fatto fare la bocca con i bianchi, la prossima volta parleremo magari di produzioni rosse, chi lo sa. Grazie, arrivederci la prossima volta allora. Arrivederci a tutti. Tra un pochino torniamo sul tema dell'economia e dello sviluppo delle imprese del nord-est. Lo facciamo con una persona che è esperta in consulenza di direzione, con esperienze molto interessanti come sentirete tra 2 minuti.